L'altro me stesso guarda il suo giardino, guarda le cose intorno, sorride a queste cose, al verde, al giorno, a tutto come quando era bambino, quando era bambino. E qui sente che il tempo si è fermato, e se come è staccato, da tutto il resto è la morte lontana, e che ogni attesa è vana, se non esiste più ora è stagione, ma soltanto quel basso e quel giardino, perché io sono quel bambino con la sua sfida, con la sua sfida nella mia prigione, nella mia prigione.